Sicilia, prezzi della benzina alle stelle. La Guardia di Finanza ha avviato delle verifiche per accertare l'esistenza di eventuali manovre speculative nelle principali compagnie petrolifere, acquisendo la documentazione ad hoc. Tutto scaturisce da un esposto del Codacons, a seguito del quale l'autorità giudiziaria ha deciso di valutare se le recenti dinamiche che comportano l'aumento dei prezzi del carburante sono legate all'andamento fisiologico del mercato che risente della crisi o se tali dinamiche si registrano a causa di comportamenti penalmente illeciti, tali da configurare il reato di manovra speculativa su merci. Al momento il fascicolo è stato aperto a carico di ignoti, dunque non c'è alcun indagato. In particolare il periodo in esame, che ha risentito delle maggiori oscillazioni, è quello relativo al gennaio 2011 e sino al marzo 2012, facendo un'attenta comparazione fra i prezzi del prodotto a livello internazionale e quelli applicati un po' in tutta Italia. Una problematica che è pesata come una vera e propria mannaia sulle teste dei consumatori, soprattutto nei mesi scorsi allorché c'è stato il blocco, come si ricorderà, degli autotrasportatori, ma che a partire da quel momento ha continuato ad abbattersi sui cittadini. La benzina segna oggi un nuovo record, arrivando a un passo dai 2 euro, precisamente 1,9. Una continua rincorsa che arricchisce solo le casse dello Stato per una cifra pari a circa 9,8 miliardi di euro. Il Codacons, che ovviamente dopo l'esposto presentato accoglie con estrema soddisfazione la notizia dell'indagine nazionale avviata sui prezzi dei carburanti, dichiara in una nota: chiediamo alla magistratura e alla Guardia di Finanza di estendere il più possibile l'indagine. E il presidente del Codacons, Carlo Rienzi, aggiunge: qualora dovessero emergere andamenti anomali dei listini e speculazioni a danno degli utenti, avvieremo centinaia di migliaia di cause di rimborso contro le compagnie petrolifere da parte degli automobilisti di tutta l'Italia, costretti a pagare ogni litro di carburante come se fosse oro.